Risveglio Quanta vita semplice scorre dentro di te Annuso il tuo odore nell'attimo prima che gli occhi si chiudano Crolla ogni mia resistenza Disarmata e fragile mi rannicchio vicino a te Risuona nella testa la tua voce gentile Mamma perché non ridi come me? La felicità è adesso Tu sai come incantare il mio cuore